Ocavare! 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 Cesare, il popolo chiede se sterzi! No, vado dritto! Ocavare! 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 Cosa disse Cleopatra quando si mise la serpe sul petto? Non so! Aspida, ma questo morde! Ocavare! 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 C'è perché a casa, proprio davanti a casa, di Muzio e Scevola non posteggiava mai nessuno? Perché? Perché? Perché c'era non posteggiate e c'era una scevola! Ocavare! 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 Chi è uscito? Io? Giusto, giusto!